Tutto pronto, parte il match tra i ragazzi degli Aston Glasgow e gli Schalke 104 vediamo questa gara di alta quota, che emozioni ci caverò Ciao Andrea, bravissimo Io gli ho detto, è tutto abisato Tu mi hai detto Batti e ribatti, trotta, non perfetto nell'intervento, c'è il vantaggio degli Aston Glasgow, 1-0 E tornai Marco ce vai? Marco ce l'uomo dietro E vieni dietro, vieni di schiaio, vieni di schiaio E non devi fischiare E non devi fischiare Pellegrino con deviazione E c'è il gol del pareggio dello Schalke 104, 1-1 La porta è vuota e la pala termina però sul palo E non riesce, soriente, a segnare il gol del vantaggio Che si mette dai, forse Comunizione Schalke, vaso, riente, il palo Trema, anco Un altro che scende, Mattia, vieni Ancora Pellegrino Prova ad andare in crocia De Rosa In due tempi Carola ingirata Palla che termina fuori Pellegrino Super Finisce qui il primo tempo Tutto pronto Parte la ripresa 1-1 tra Aston e Schalke Attenzione subito Aston non è in aria di rigore Palla fuori Vediamo chi preparerà in questa dunia Mamma mia che tiro di soliente Ancora super risposta Dici lo De Rosa E c'è il gol di Ciro De Rosa Sappiamo che non è nuovo A questi gol Il raddoppio degli Aston Ciro De Rosa 2-1 Soriente la mette in mezzo Deviazione De Rosa Salve suoi Attilio Criscolo Buongiorno Sassi dai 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 Andrea torna Gargiulo Intercetta Ruba palla Palla largata Per Rigamonti Se lo divo Pellegrino Palla in verticale Soriente Si accenta Soriente E finisce qui Con la vittoria Aston Glasgow Di Genie Piccolico Murdo Ed